Salusa 25 luglio 2011. Siete un tale assortimento di personalità diverse, che non c'è da stupirsi se talvolta i contrasti terminano in litigi. È ovvio, che se non potete vivere insieme d'accordo, è meglio andare ognuno per conto proprio. Tuttavia, se siete impegnati ad innalzarvi alla luce, dovreste esaminare se non convenga ritornare sui propri passi e riparare il danno compiuto. Sarebbe meglio farlo ora, perché non pochi problemi potrebbero essere risolti se ambedue le parti desiderano veramente superare le divergenze. Non è possibile progredire senza farlo e, una volta fatto, avrete compiuto un passo avanti nell'esprimere l'amore incondizionato. Se riuscite a riportare un successo del genere in famiglia o tra amici, non c'è motivo di non estenderlo a qualsiasi altra anima. Con la divulgazione, ci sarà un numero crescente di rivelazioni riguardanti le trame degli oscuri e, nel caso dell'11 settembre, quando i veri autori saranno resi noti, ci sarà un'ondata di rabbia e ripugnanza. Desideriamo credere che, una volta sfogata la collera, comprenderete in fretta, che una tale quantità di tenebre richiede tonnellate di luce per trasmutarla. In tal caso, dovete sforzarvi di trovarne tanta nel vostro cuore da riuscire a vedere la luce anche nelle anime che tanto hanno bisogno di essere risvegliate. Occorre mettere da parte i vecchi metodi umani e non invocare vendetta, ma redenzione. Ricordatevi che persino il cuore più indurito non perde mai la sua scintilla divina, che può essere riattizzata. È chiaro che l'uomo non può ritenersi superiore agli oscuri se applica esattamente gli stessi metodi per correggerli e punirli delle loro malefatte. La reazione popolare dovrebbe bastare a far conoscere loro i vostri sentimenti, portandoli forse a riconsiderare la loro condotta verso i propri simili. Dal punto di vista della grande sfida della dualità, che sta per terminare, potete vedere che essa non poteva aver luogo se alcune anime non avessero acconsentito di assumersi il ruolo di oppositori della luce. Se riuscite a comprendere questo insieme di elementi, vi sarà molto più facile mantenervi concentrati sulla luce al momento, non c'è nulla di più importante, perché non dovete distrarvi dal proposito di ascendere. Presto sarete alla casella iniziale del via, e allora avrete un sacco di cose cui tener dietro, perché la vostra vita diventerà molto emozionante, seppur alquanto varia. Inizialmente, per molti sarà difficile accettare la nostra presenza, ma noi avremo cura di non imporci o mostrarci indelicati. Sappiamo che un numero sempre crescente di gente è ora felice del nostro arrivo e questo renderà molto più vicino il sorvolo in massa delle nostre astronavi. Nondimeno, al momento questa non è la missione più importante tra tutte, perché la Terra deve ancora raggiungere un certo livello di sicurezza, prima di poter iniziare. Non c'è alcuna urgenza, anche se siamo felici dell'opportunità di presentarci a voi in modo da non lasciare dubbi sulle nostre amichevoli intenzioni. Alla fine, sosterremo appieno i vostri leader di nuova nomina e saprete con certezza che la minaccia degli oscuri è stata eliminata. Allora, potrete finalmente vedere dei progressi, perché tutti i progetti saranno rapidamente realizzati. Continuate a prepararvi per l'ascensione, assicurandovi che le vostre vibrazioni restino sempre elevate. In tal modo, potrete trarre il maggior profitto dalle forti energie collegate all'11 novembre 2011, e, da quel momento in poi, il percorso dovrebbe essere di certo più facile. Accadranno sicuramente molte cose, che contribuiranno a tenere le vostre vibrazioni elevate anche se, come sempre, l'ultima parola spetta sempre solo a voi. La gente, che condivide le stesse idee si ritroverà insieme, rafforzando così le proprie convinzioni. Tuttavia, come sempre, è auspicabile avere la mente aperta, perché avrete bisogno di essere pronti ad aggiungere le nuove verità, che man mano saranno rivelate. Una mentalità rigida può creare barriere difficilmente superabili. Una volta che potremo conversare apertamente, avrete molto su cui riflettere, perché per millenni vi sono state somministrate false credenze, tanto religiose quanto storiche, che su molti punti essenziali sono del tutto scorrette.
Nondimeno, dall'inizio del millennio la vostra coscienza si è elevata, e noi riteniamo che parecchi sono molto più aperti di prima. Nonostante le tante difficoltà per scoprire la verità su voi stessi e la storia del vostro passato, siete comunque riusciti a progredire. Il punto di partenza è la fede in Dio, qualunque nome gli si dia, e l'accettazione che Dio è tutto ciò che è fonte di ogni amore e luce. Nulla può esistere che non sgorghi dall'energia divina, ed è per questo che dovete rispettare ogni forma di vita. Ricordatevi che anche le forme non senzienti hanno pur sempre un livello di coscienza e pertanto, come qualsiasi cosa, meritano il vostro amore e rispetto. L'uomo avrebbe dovuto essere il custode degli altri regni e, invece, li ha trattati con disprezzo e indifferenza, in verità, li ha sfruttati a proprio vantaggio, con scarsa conoscenza delle loro necessità. In futuro, arriverete a capire la vera relazione, stabilendo tra voi un forte legame. In cuor loro, gli esseri umani sono pieni d'amore, ma siete stati feriti tante volte da giungere a considerare gli altri come nemici potenziali. Se accettate che siete tutti uno, perché mai non dovreste trattare gli altri come vorreste essere trattati voi stessi? La compassione avrà un lungo cammino per fare riemergere il sentimento di unità, una volta esistente tra voi tutti. Il criminale, che si è allontanato dalla luce, la merita oppure è una causa persa? Noi diciamo che non potete scegliere tra chi accordare la vostra compassione, e che questa prova si ripresenterà a voi innumerevoli volte durante tutto il resto dell'esistenza nella dualità. Forse non potete essere tutto per tutti, ma cosa vi costa mostrare verso tutti la compassione, che è un aspetto dell'amore incondizionato? Io sono il siriano Salu Saidi, sono grato di leggere questi messaggi, intesi ad aiutarvi nel viaggio verso l'ascensione. Non preoccupatevi se non potete immediatamente affrontare tutte le prove della vita, quel che conta è l'impegno e, alla fine ci riuscirete. Ogni vostro buon risultato inizia dal controllo dei pensieri, sapendo che è saggio sorvegliarli, per evitare che attraggano a voi qualcosa che non desiderate veramente. Ancora una volta si tratta di una cosa difficile da perseguire, ma continuate a tentare e, se una volta sdrucciolate, volgete rapidamente i vostri pensieri su qualcosa d'altro. Alla fine ci riuscirete, di questo potete esserne certi. Grazie, Salusa. Mike Quinsey. Traduzione Costanza 2003.